Come ha fatto ad affermarsi nella vita? Egano lei, il mio segreto è uno solo Dinamismo, squadra si bisogna Io molestamente del mio piccolo, anzi del mio grosso Ho fatto di tutto Ho fatto anche il lavamacchine Anzi l'ho considerato il re del lavamacchine Forza ragazzi, sveglia, sveglia, sveglia ragazzi Sveglia, pulire, pulire Sbrigare, lavorare, avanti La voglio bella pulita I clienti si devono specchiare la loro macchina Dei diventare come uno specchio Dei brillare come quella lì Forza dai, sveglia, sveglia Buongiorno signora, guardi uno specchio Si guardi signora Oh per carità Si guardi Oh mamma Su, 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 nana, su Su bella, su, su, su Beh, quanto le devo? 20.000 signora 20.000 per lavaggio e ingrassaggio Beh, l'ingrassaggio è stato fatto con il grasso di balena Boh, allora Cassa? Iamo ragazzi, sveglia, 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 sveglia Chiudi la porta Sei matto? Vuoi andare la porta? Vengo Che va notto? Subito signore Lavaggio e ingrassaggio Subito Secchiello? Mi raccomando I paraprici Subito Nebulizzatore? Nebulizzatore Un po' qui Perché batte in testa Acqua? Acqua ragazzo Eccolo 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 Prendiamolo subito Momento Devo ancora fare il cambio dell'olio Chi l'avrebbe mai detto che era un'autoambulanza? Sveglia ragazzi Sveglia Ma siete ancora lì Non avete ancora finito questa macchina Su, su, sveglia, sveglia Su, belli, su Ma come fai Gino resistere? Ma dove la trovi tutta quell'agilità? Mi muovo bene, mi muovo facile Movimento, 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 movimento Movil Sì, la maglieria Movil è confortevole Perché è climatizzante e protegge il corpo dagli sbalzi di temperatura È confortevole Perché è morbida e calda e svolge un benefico massaggio triboelettrico Movil è la maglieria della salute Si lava soltanto in acqua fredda Asciuga rapidamente anche in casa E non si deve stirare Movil Ai prezzi 1962 E in vendita nei negozi con questa insegna E solo nelle farmacie Reumovil Coadiovante antireumatico Un prodotto Polymer Montecatini Quindi Grazie.